Come in una fotografia in bianco e nero, tra gente anonima, ecco, una figura a colori si materializza. Mai potrò dimenticare col suo sorriso, come se, richiamando la mia attenzione, avesse detto «Ehi, sono qui!». Noi era lì, immobile, con un enorme cappello di paglia larghe e tese, che nascondeva quel piccolo esile viso, ma non il suo sorriso. Portava delle ciabattine da mare, dei pantaloncini corti rosa e una maglietta a maniche corte con stampato un enorme «I love you». Le mani stringevano una borsa troppo grossa per quel suo fisico così minuto, illuminato da una giornata primaverile. Lei non disse molto, si limitò a sorridere, e quella serenità che emanava valeva più di mille inutili parole. Per contro, io, col mio inglese forbito, non riuscivo a pronunciare neanche una benché minima frase. Grazie a tutti. Grazie a tutti.